ciao ragazzi siete pronti voliamo tutti a dreamtopia abbiamo qui la barbie chioma da favola questa è la terza versione io ve le ho portate tutte quelle uscite in questa versione barbie ha i capelli rosa e fa parte di dreamtopia girando la sua scatolina possiamo vederla nel dettaglio sempre questo accessorio che non utilizzo mai però a me sapete piacciono le barbie con i capelli lunghi e quindi insomma la prendo per questo motivo adesso la apro così possiamo vederla meglio nei dettagli allora eccola qua la classica barbie milly ha dei capelli rosa lunghissimi di una fibra squisita proprio bellissima morbidissimi che si pettonino subito e queste treccine multicolor che ovviamente sono una caratteristica di barbie ha il corpetto stampato tutto in un pezzo con varie colorazioni che vanno dall'azzurro con queste perlini rosa glitterato e viola e una gonna in stoffa che ha la parte in avanti tutta arcobalenizzata con nuvolette stelline e quant'altro dietro è semplicemente viola molto semplice deve essere un po' ammaccata perché l'ha appena aperta e se vi dico com'era stata legata nella scatola poverina insomma chiedeva pietà ha i piedi piatti e infatti ha queste ballerine rosa ai piedi molto semplice assieme a lei un sacco di accessori a partire appunto da questo qui oddio non riesco più a farvelo vedere ecco qua questo qua che serve appunto a mettere per esempio una di queste ciocche qui dentro e la si gira e quella prende varie forme vedete ecco qua è giusto un esempio poi vabbè va un po' sistemata perché ragazzi veramente era imballata una schifezza e infine abbiamo appunto una spazzola tutte queste clips e quest'altre che non ho proprio rimosso ecco qui vedete e ora vi faccio vedere meglio lei perché ho fatto una inquadratura da eccola qui non lo so oggi non mi stanno in piedi le barbie comunque ecco qua vedete e immancabili istruzioni che beh non interessano a nessuno bene amici spero che questo video un po' pasticcioso ma lo sapete se non pasticcio non faccio casino non sono io vi do appuntamento al prossimo video e niente buone cose buon tutto e love you buon tutto e love you